sappiamo benissimo qual è il suo carattere, non si accontenta mai, sa che l'avversario è di quelli tosti, ma ce la 9 la semifinale per capire chi andrà in finale dei fuoristradisti con il 377 Chris Purcell, la sua Ducati e la TM Factory invece Francesco, ma è uno che coltiva i suoi corsi, guida di traverso il tempo nel primo giro 27 per Francesco Cecchini, perché evidentemente quello che è riuscito a fare Chris Purcell è veramente di altissimo livello con Francesco Cecchini, eccolo che cerca di controllare curva un po' più stretta per percorrere meno metri, ma niente da fare perché David è ancora padrone assoluto e questa volta con un secondo poco più di vantaggio nei confronti di Francesco che ce la sta mettendo tutta, il numero 10 contro il numero 19 e per mezzo giro ancora da percorrere. L'abbiamo ancora, aspettiamo l'aggiornamento, ma erano veramente vicinissimi. Il nostro riscontro che chiude questo primo giro con un secondo e 7. 25-3, ha girato il 25-3, posso dirti che per essere uno che è stato tolto nel flat messo in evidenza, forse meno performante ma sicuramente più spettacolare come guida Marco Belli in traverso sia in uscita che in entrata delle curve. Francesco invece la mette un po' più in traverso, questa volta evidentemente vi ha segnato Thomas, ma niente da fare, la superiorità nettamente devo dire. in questa prima mancia direi è stata notevole da parte di Chris Purcell. Chiude con un secondo e 3 di vantaggio e ha girato in 24-9-79. 24-9, di nuovo la miglior prestazione della giornata. Adesso partirà all'interno teoricamente con un piccolo vantaggio. Quindi e questa volta è Purcell che è rimasto un po' interdetto allo spegnimento del semaforo, vedremo se riuscirà, anche perché era la corsia tra virgolette favorevole a recuperare quell'attimo che ha perso nel bollare la frizione del Centerna, il pilota francese, con Thomas che sembra un po' più rigidino in questo momento nella guida, forse per dare il massimo. Chiara e precisa soprattutto con Purcell e Chicco che erano separati comunque da pochi decimi e quindi il tentativo di 377 Chris Purcell vanno a chiudere il primo mezzo giro, ma siamo già nei pressi del primo rilevamento crono. Sta passando, adesso andiamo a vedere subito. Un cross con solamente gli pneumatici diversi, certi diversi, entrambi da 21, ma oggi vedo con la moto da flat, però vedo una forcella troppo bassa, forse evidentemente un problema tecnico nella possa essere risolto. Entrambi vicinissimi per due decimi di vantaggio per Chris Purcell nei confronti di Thomas, e allora Thomas deve mettere il punto dove si incrociano Christophe sia per confermare la sua superiorità e in effetti è così, sfida diretta a decretare il vincitore, quindi ormai pochi metri da percorrere, ci ha provato comunque David, ha recuperato, ma niente da fare. È dualismo devo dire, perché Chicco sta arrivando adesso sul traguardo, dovrebbero arrivare insieme. No, ero stata troppo ottimista. Christophe veramente ha un adattamento, anche questa volta con un vantaggio importante. David Philippers Smaccatamente in vantaggio David Philippers, 26-08 da parte di Davide, quindi andiamo a correggere dal 26-1 al 26-08, un pochino più basso, e quindi è lui al momento che si prende il merito del giro più veloce, 1 secondo e 8 di differenza fra i due, e noi siamo già, non si perde tempo perché siamo già pronti a passare alla seconda sfida, il numero esatto. Questa volta sì, lo vedo veramente Carlos Ceca, non è un'allucinazione. E 25-8 partendo dall'esterno per Purcell. Esatto, quindi c'è una bella differenza, però i confronti diretti viene parificata perché entrambi partono una volta dalla zona, dalla corsia tra virgolette più performante.